poesie e aforismi il teatro non è il paese della realtà ci sono alberi di cartone palazzi di tela un cielo di cartapista diamanti di vetro oro di carta stagnola il rosso sulla guancia un sole che esce da sottoterra ma è il paese del vero ci sono cuori umani dietro le quinte cuori umani nella sala cuori umani sul palco a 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 e Grazie a tutti.